Quest'oggi Fortnite video speciale per San Valentino ma Steph è fidanzato con il bambù quindi io rimango qua Finalmente hanno messo il bambù anche su Fortnite Mamma mia che freddura Posso rimanere qui per sempre Ma non è il tempo delle freddure, è San Valentino Io sono in FacePal Era una dichiarazione di guerra fere della serie che io sto col bambù e non con fere Ma meglio, guarda, vattene via per sempre Andiamo a spararci, forza Mi avete fatto, mi voglio dispararvi No, fere Andiamo, forza, forza, forza Allora, ditemi chi è il primo che deve morire Marco Il cane Ma cosa c'è? Vai, il cane, il cane, va bene Ma perché il cane? Ho capito, è il cane, sempre il cane Allora Vediamo con cosa iniziamo Si prospetta un ma guarda 15 kill, inizia tra 5 secondi, mappa di San Valentino a tema perché non c'è modo migliore di festeggiare San Valentino Bravo che non sa neanche a parlare Ci sono i palloncini Ma io perché sono ancora bloccato? Muori Tifoso maledetto Ragazzi, io sono bloccato in un cubo di legno Vai col bambù, vai Ragazzi, ma è bellissima questo mappa Morite tutti Ragazzi, ho il titolo del video Litigo con fere a San Valentino No, mi mollo con fere a San Valentino Bello In diretta tv Ragazzi, fere almeno 2 kill Ragazzi, fere mi fa paura, io ve lo dico Io vi ammazzo tutti oggi Fate schifo Allora, l'ammazzo io, ci penso io Scusatemi un attimo Devo porre io fine al suo momento Sì, è bella grande Ma perché non vi vedevo Eh, vabbè, ho uno scar Fere non c'è più Che devo fare contro un pompa? Fere non c'è più Fere non c'è più È andata via Aia Ti ho dato un colpettino, Stef Tieni qua Ragazzi, ma io colpisco un po' Che devo fare Allora, io non colpisco, Marci Ce l'ho solo con Stef e Mark Che sono i traiardoni No, fere Di Fortnite Quindi io li odio Finalmente No, fere Ecco fatto Mancava un hit E stilo pure le kill Stef Che bella giornata oggi Guarda come muore pure Stifoso Voi non sapete cosa abbiamo registrato Prima di questo Per quello che io l'odio Deve morire oggi Guarda La fine del mondo, raga Ho la desert Quindi per un po' mi calmerò Devo ricaricare cane Però non sei le ale Io l'ho colpo Qualcuno mi dia una mano Guarda E io l'hai aiutato Mi son trovato la coppia dei tryharder Da ventaglio Ho avuto paura Ma faccia la desert Anche se tryharder Non può far nulla Muori, muori, muori Devo fare una kill da lontano Qualcuno mi fa fare una kill Col pompa Per favore Stef, vai No Dimostra che sei una brava persona Altrimenti ti mi rifiuto Ho già dimostrato Lasciandoti ti respirare Ma da, ma mi mi sponate dietro Pesce Guarda Gli ho lasciato a fare Ma Io ho finito per oggi Guarda Non è assolutamente vero Che ve l'ho lasciato a fare C'è la tryharder Davo dietro Ragazzi Aiuterò No L'ho tirata Anzi Io ho la desert Marci Quindi Ah, scusa No, tranquillo Fatti i kill Fatti i kill Io te lo ho detto Oggi non ce l'ho con te Olè Ce l'ho con gli altri Con te Il pesce non c'è più No, non la facciamo la pace In sto video Per favore Per favore Per le tue spalle Eh, lo so Il cane Il cane colpisce Raga Step, mi devi far fare una kick con la desert Me lo devi dopo lo schifo che hai fatto oggi, eh No, raga È bianco, è bianco Per uccidilo, per favore Ti prego Oh, finalmente Ora muore Ora muore Sì, sì, è morta, è morta Sono morta Hai visto? Sono morta Allora Allora Vediamo quest'arma Calmi tutti No, no Nessuno si calma qui Tutti arrabbiati Il giorno di San Valentino Tutti arrabbiati Comunque questa mappa è impossibile Quando devi giocare da lontano È grandissima No, ma poi è pieno di cose alte Quindi quando devi star lontano Il pesce non c'è più Ha pure sbattuto nel tavolo Non è morta E sei morto tu Schifoso maledetto E quanta vita hai? Cento per cento Non mi è toccato Non ti ha avuto danno il missile No, l'ho schivato Eh, schivato Così No, un cecchino, raga Ma come si fa a segnare con sta Con sta karma? Già, per Cecchino, no Io non lo so, raga Come faccio? Checchino, no Comunque non lo so, eh Io voglio Io oggi piango, raga Mi fa fare una chifra Il cecchino Poi te la rendo No, vabbè, ma il cane non è morto Aiuto, il cecchino Veloce Aspetta, sto ricaricando Stanno formando il chino, stesso Te la rendo quando avrei il cecchino Te lo giuro Questa, però Ho qualsiasi arma Tu voglia schippare Te la rendo Ma chi è messo Di fianco Raga, io vedo poco Per famiglia qua Raga, io c'ho la pistola Cosa devo fare Fino la terza arma Andai, giuro Vero che non siamo più litigati Vero No Oggi Io vi ammazzano tutti No Devi stare calmo Marci Però No Devi stare calmo No Mi sono presa io Perché è rosa Aiuto Chi era? Arrivava la zona di sport Da Mark Sì Oddio È bellissimo Io penso di aver cavalcato il razzo di ferie Per un attimo Mi diranno nei commenti Ma sono abbastanza sicuro In questa cosa Che noi È un'arma più brutta Io appunto Mark Ho visto Mark Sto facendo l'ultimo Sta recuperando Marci Io sono arrabbiato È arrabbiato il cane Urca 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 raga Sono tornato a 5 Finalmente No Non ci credo Ferri Ho saltato sopra il coso Vedi È odiosa quella pistola La pistola della pirata è odiosa No La pistola della pirata no Non è la pirata Ferri È il revolver È il revolver Ah sì Ho ucciso Steph col cecchino Guarda eh No lo l'ho prendendo io Sì Io qua Ah era il titolo del video Ho ucciso Steph col cecchino Sì Urca Urca raga Abbiamo la stessa arma? Sì No Dai Che tristetta Quanto hai? Quanto hai di vita? Non avevi nulla Per me era un colpo mio Porca miseria Perché poi ho ricaricato E tu sei riuscito a dare un colpo Mentre ricaricavo È stato quello che ti ha portato È un pazzo sto pesce Bravo pesce Che è brutto però far così eh No hai fatto bene No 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 La pistola orribile Questo era proprio brutto Uff Ferri Sì sì Meno male mi ha ucciso Ferri Almeno Scusa Non avrebbe avuto senso se no Dove è che è Marco Sta tryardando Marco Io cerco Marco No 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 In questa partita Marco sta tryardando Ho visto Ha fatto la kill Ed era già lì col caccia Che sparava Bellissimo Così È vero Porca miseria Il coso Perché ho in caccia Quando mi capita La persona di forte Pesce Mi fai farla kill Eh non so chi ha l'arma peggiore Tra me e te Ragazzi Steff ha una kill Deve morire Ah ecco perché Così brutta Questa arma Steff ha una kill Dalla vittoria Deve morire Un cerchino di quelli brutti Che arma ha Steff? Che ne idea Mi sei aspetto Passi Che skill raga Questo è il pazzesco Che schifo Ha proprio vinto da infatti Era proprio Come solo lui sa fare Che schifo Schifo Raga Buttiamolo fuori Nessuno vuole più giocare con lui Comunque Fermiamoci un attimo Immaginiamoci La scena di Fere Che è davanti a lui Dice Ma chi schifo Sì io infatti Sono rivolta a lui E' quello Ma l'arma ragazzi Dov'è? Tutto bene? Come non ce l'avete? Ce l'avete l'arma? No c'è per dire Un Fere No raga non ho l'arma Al piccolo Mi dovete far farla kill Per forza No Fere genera No perché scusa? Eh Non ho vita Non ho vita Stavo ricaricando Come non hai l'arma? Guardate come Marchi Sta sparando uno Che non ha l'arma Dai raga Non ho l'arma Ma non ho l'arma Ma guarda Ma neanche l'ora Marci Raga non ho l'arma Mi prendo Dai dobbiamo far fare La kill Però stavolta voglio Che Marci Ma la faccio fare Ferma Tu muori Dai Fere Dobbiamo far fare la kill Appunto a Marci Marci dove sei? Ti devo rendere la kill Calmi tutti Fate fare la kill A quell'essere Ma non ho l'arma Ok Ti vedo con un'arma Ti vedo con un'arma Ok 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 Sempre Fere Lui quindi Non ti preoccuparti Non è la butta di proposito Almeno sta di partire Con una kill Oh ma guarda eh Ma state sparando in tre Il cane sta tryhardtando Il cane deve morire Cioè il cane deve andare a fare No chi me l'ha ucciso? Eh scusa Fere Mi vuoi uccidere? Sì Ho paura Io ragazzi Voglio bene Ma perché mi odiate così tanto oggi? Allora Lo sai Mark Lo sai No ti giuro Non fare finta di nulla E non fare la finta di nulla Ti giuro No pensavo fosse Steph Te lo giuro Te lo giuro su chi vuoi No raga io ho paura oggi Secondo me non finisce la giornata bene Niente che secondo me Non finisce proprio Esatto Non avete ci sono passato la pistola Chi è? Non ferirò Colpi Non avevi vita No zero Pensavo sarebbe stata una bella battaglia Invece c'è molto subito No è dietro di me Sì Ti ho proprio aspettato Marge Guarda Ci ho pensato a rigenerarmi Poi ho detto no Sarebbe poi da caccio Che arma ho? Che arma ho? Che arma ho? Fa schifo la pistola Anche io avevo quella Che terribile Che terribile Che schifo Non riesco a passarlo scarico E voi Ah Mmm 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 Con questa pistola Sono veramente scasa Sono veramente scasa Ma no mi sto spanchillando Marco Ma che brutto eh Ma guarda eh Il cane che spanchilla Ragazzi sono sparato e mi stava già sparando Venite conto Ma che ti soppera sponato? Ma mi stavi già sparando appena sparando Lo stava già sponato Fere Fere Dobbiamo killare il cane Scandaloso Sì L'ho ucciso L'ho ucciso Ragazzi Però me avete un po' trapposti Eh fatti prendere Perché? Perché ho la desert Ok Dai la desert Ma io E' una sfida Chi ha amato prima l'altro No? O a chi ci ammazza per prima Eh anche Sì sì Wow L'hai partito l'headshot Sì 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 Non so come ho fatto Guardali questi qua che combatto Ma schifo questa pistola Dove sei? Dove sei? È bella quella pistola A me piace Io e Marce stiamo girando una roccia all'inferno Ma mi giuro anch'io mi sa la party eh No però secondo me Mi hai stirato la kill Cane maledetto È difficile Molto molto difficile la situazione che si sta generando Sto per urlare Perché con questa arma Vabbè Vabbè Niente Non so Basta Non mi piace fine Cane Allora Il cane comunque è abbastanza Guarda come mi Mi rascia Perché capisce che Che sono debole Sparatelo Sparatelo alle spalle Io lo ammazzo Non ho fatto niente Stefo No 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 Io odio quest'arma raga È orribile Aiuto No c'è il cane Col Barrett No Scappogane Ma si può avere le armi a cechino In un posto che è tutto coperto comunque Dai ha fatto il no scope Come ha fatto? No ragazzi Si è fatto esplodere L'avrei dovuto fare anche io a piccone Guarda Ma perché ho sparato con questo schifo di arma Ragazzi Marco si è fatto esplodere perché L'ho visto L'ho visto Adesso è tutto con le tue mani Oggi credo in sé Niente raga Non riesco a liberarmi di quest'arma è inutile Che arma è per? Quella che spara a tre colpi Tipo la mitraglietta Non lo so È orribile raga Dove sei? Io non ce la posso fare Oggi basta Ma Ferri mi hai fatto lo scope? Oddio Eh non più L'ho ucciso a piccone raga No che mi ha stilato? Ferri Non ci credo Ma Ferri con che aggressività è arrivata Mi fate arrivare alla quinta Raga Queste pistole Io le odio Comunque vi giuro Mi avete stilato più kill voi L'ho visto Ma come ha fatto a sopravvivere No raga il cane Ma tu guarda eh Siamo fatto 150 No lo volevo uccidere io Scusa No Chi è che mi vuole cecchirare? Ragazzi f10 Uccidessero Io ve lo dico Vi avviso in anticipo Sto round Eccoci Non ce la faccio ragazzi No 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 Fere Due kill ho fatto 30 rimanca a fere Tipo 70 Perché recuperi vita Dopo che uccidi qualcuno Sì Oh Hai sentito cane? Sì l'ho sentito Oh Siete sempre a lamentarvi Il pesciolino Non c'è più Eh ragazzi il cane Questa volta poverino Ragazzi ci dette step Che vince di nuovo No No Io un caccia Che devo fare con un caccia L'estate Posto fucile a pompa A far più schifo di un cechino Eh ma c'è il fucile a pompa Alla tredicesima Sì ma è orribile però Un altro colpo di preco No ragazzi Sono sporato di fianco a step Alla fine No dai serio Vabbè Ma non muori Fatalmente schifo No basta Mark Non me lo merito Fatalmente schifo No mi sta picconando Non me lo merito Dai Ma scusa Ma mi dovevo far killare Non ho capito Eh non lo so però Raga con caccia Non ce la farò mai È sporato di nuovo Di fianco a me No Grazie Fere Meno male Avevo pochissima vita Ho avuto paura Io ho sparato Ho detto Se prendo uno Con l'altro va bene In ogni caso Aiuto Aiuto Ma questo c'è che nello Che non l'ha avuto Ah perché non sono arrivata Forse qui Dove è step Step a 14 È ben silenzioso Aiuto Pesce mi stai sfilando È pericolosa questa idea È andata No non è morto Neanche lui Wow l'abbiamo ucciso Ragazzi è rimesso a un gunfight Sì è incredibile Mi sono spaventato Allora Oddio Aiuto Ma no ma sono spaventato da l'altra parte della mazza Ah dove è Steph Bisogna fermare Steph Ma Fera anche io devo fare kill Non mi interessa Vedi come il cane No Fera No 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 Scappa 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 Fera Mi interessa morite Io ce l'ho con Steph che sta per vincere Ciao No dai È colpa del pesce Raga il pesce la fermo a farmi una fotografia Io ho fatto bravissimo Io ero a 13 Volevo batterti Il pesce Mi ha fatto la fotografia Raga è colpa mia Ecco lo dice anche lui Ah che fatica Ve lo posso garantire È stata colpa sua Per San Valentino Ricordatevi di sparare i vostri amici D'accordo Per dimostrare il vostro affetto Quindi Niente Noi ci prendiamo così Per fortuna non esistono le armi da fuoco nella vita reale Altrimenti in questo momento avrei qualche problema Sarebbe più disastro Qui sotto è sempre come per altri video Iscrivetevi al canale Cappellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao Ciao